Vai vai, vai occhio, occhio Sì stiamo a bacio Vai piano inchinati, ci sono cibillano E qua giù che abbiamo mandato Senti è molto probabile che mi sono sporcato le mutande che ieri ho mangiato pizza Guardami le spalle e leccami le palle Sto arrivando, sto arrivando Aprite la pa- scoppa È pieno di blatte Oh io oh C'è non è possibile Zimbeccendi sono troppo stanco Ho tutta la botarga, prendi i vendi Allora tu sei stanco Ti racconto solo com'è andato Allora gli ho detto appoggiati al bilan Fammi vedere che tre dita Non ti basta E allora gli ho messo dentro un oggettino E perché non mi chiamata a me Dai zitto che poi è arrivata anche l'amica Me l'avresti detto ti avrei aiutato Gli avrei dato una bella passata di cavo Di cavo Quella che faceva la più scoppiata l'ha finita appesa Sulla padario, non voleva scendere Sembrava un gatto attaccato Gli aspetti che mi sto pisciando Gli aspetti che mi sto pisciando Gli aspetti che mi sto pisciando